Niente italiano per Vampire the Masquerade Bloodlines 2? Nessun problema, ci pensiamo noi. Ehi là, sono Tiranno Matto, benvenuti in un nuovo episodio della mia rubrica Parliamo di, in collaborazione con Language Pack Italia. Andiamo dritto al sodo. Perché voglio tagliare così corto? Perché in realtà sono molto deluso da questo titolo, non è un vero RPG, hanno fatto un'operazione di marketing completamente fuorviante, credo che abbiano rovinato un franchise utilizzando lo stesso nome del predecessore, che era un vero gioco di ruolo a tutto tondo, il quale è stato capace di rappresentare benissimo il mondo di Tenebra nell'ambiente videoludico. Però, oltre tutto ciò, Paradox Interactive, come editore e publisher, continua imperterrito ad evitare di tradurre, localizzare i suoi giochi in italiano. Sapete che mi sta a cuore la questione dell'accessibilità e io ritengo completamente allucinante come Paradox Interactive non dia neanche una chiave di gioco, se non in anticipo, postumo, il rilascio di un nuovo titolo alle community di traduzione, che non solo facendo questo lavoro gratis fanno pubblicità, ma fanno un servizio alla Paradox. E qui vorrei provare a stimolare una riflessione. Ditemi cosa ne pensate nei commenti. Alla fine, non sarebbe meglio provare a boicottare questi atteggiamenti predatori da parte della Paradox Interactive, invece che continuare a dare importanza a dei titoli da parte di uno sviluppatore che non fa che insultare un'intera community? Perché dov'è il senso comunitario a questo punto? Non è che ognuno poi pensa al proprio interesse e basta. Perché sì, anch'io muoio dalla voglia di giocare certi titoli. Ma cosa vince? L'esigenza infantile, che è anche consumista nel caso in cui si parli di un pre-order da 80 euro? Oppure è meglio provare a mandare un messaggio ogni tanto, un messaggio forte? Si può essere anche disobbedienti in questo sistema in cui veniamo bombardati dal marketing. Personalmente lo dico dopo anni di soldi dati a Paradox Interactive in preordine, in sconto, per tutti i DLC, contenuti, grandi strategici e di altri giochi. Sono proprio stufo, sono arrivato al limite. Bloodlines 2 per me è stata veramente l'ultima goccia. Ritengo questa politica di Paradox oltremodo vergognosa ormai nei confronti della popolazione italiana, del mercato italiano, insomma di noi videogiocatori, che è vero non siamo un enorme mercato di consumatori di videogiochi strategici né nello stivale né all'estero, ma esistiamo, siamo in Unione Europea e questa cosa veramente la trovo allucinante. Oltre che abbastanza miope, perché se non si dà a un italiano la possibilità di esplorare videogiochi complessi come quelli di Paradox grazie alla localizzazione e non si favorisce nemmeno la traduzione a gratis delle community amatoriali, penso che ci sia proprio un bias cognitivo nel quartier generale a Stoccolma di Paradox Interactive. Ed io onestamente di essere un leccapiedi che si fa andare bene tutto, a maggior ragione adesso che ho un canale YouTube, non ne ho proprio voglia. Ho dato l'ultima occasione con Bloodlines 2 nella speranza che qualcosa di buono ne potesse uscire e sono rimasto ancora una volta scottato. First reaction, shock! E a tal proposito io ribadisco che d'ora in poi cercherò di boicottare nel mio piccolo queste uscite fintanto che Paradox non inizierà a cambiare un pochino la sua rotta. Magari vi parlerò anche dell'esperienza del nuovo DLC di Crusader Kings 3 che all'esterno sembra cioccolato, ma poi all'interno è sì di sostanza marrone, ma di tutt'altra natura. Ma oggi parliamo di Bloodlines 2, siete qui per la traduzione che Language Pack Italia rende disponibile sul proprio portale gratuitamente a tutti gli utenti. Questo grazie al supporto della community che ha finanziato il progetto di traduzione amatoriale, regalando delle chiavi di gioco e permettendo ai traduttori di mettersi al lavoro. Quando sarà disponibile potrete scaricare l'hub LPI e da esso installare automaticamente la traduzione. Nel menu di gioco dovrete impostare come lingua il francese. No, non preoccupatevi, diventerà tutto italiano. Notate bene che adesso la traduzione è in fase di beta e di revisione, ma nelle settimane che verranno sicuramente arriverà a una condizione di completezza totale. Va specificato che gli strumenti utilizzati dai traduttori amatoriali non comprendono intelligenza artificiale. Tutto il testo infatti è revisionato da un essere umano che spende tantissime ore e si spoilerà anche il gioco pur di tradurlo e presentare il servizio gratuito. Se trovate imprecisioni, errori o refusi,
confusi è assolutamente normale, perché serve del tempo per garantire la qualità della localizzazione e non perché sono stati utilizzati degli strumenti alla portata di tutti, fra virgolette, in maniera pressapochista. Essendo un videogioco molto narrativo, guidato da una storia forte, pieno di dialoghi e di voci del codice, ma non essendo un videogioco molto lungo, comunque i ragazzi sono riusciti a fare un buon lavoro in poco tempo. Piccola nota a margine: è stata rilasciata una patch per Halloween con alcuni cosmetici nuovi. Sicuramente ciò non va ad elevare il livello del prodotto, che ritengo quasi sufficiente. È sicuramente una bella avventura narrativa con elementi action e pochissimo da gioco di ruolo. Ci sono diversi finali, non vi voglio spoilerare ovviamente nulla, però spero che tutti i modi di dire dello slang americano ed alcuni piccoli dettagli nelle descrizioni degli oggetti e nei dialoghi adesso, con l'accessibilità italiana grazie a Language Pack Italia, possano essere per voi di più facile comprensione e dunque vi possano far apprezzare di più questi soldi regalati alla Paradox. Ah, ma tiranno, ti lagni sempre, sei sempre così negativo. Signori, bisogna essere onesti intellettualmente ogni tanto, non è che possiamo sempre giustificare queste aziende. Questo gioco è stato un fallimento. Io vi direi, se vi interessa prenderlo in sconto, fatelo, a maggior titolo adesso che i ragazzi di LP hanno tradotto il gioco in italiano, però ben sapendo che è un'avventura limitata, sicuramente non vale i soldi di un AAA perché non è al livello di un AAA. Se volete ho fatto una guida sulle 10 cose da sapere, ma molto all'acqua di rose, su Vampire the Masquerade Bloodlines 2, ma io vi consiglierei piuttosto di dare una possibilità a The Outer Worlds 2 di Obsidian Entertainment, che è un gioco di ruolo fatto e finito, anche se fantascientifico, che fa molto più riflettere su temi importanti, fra cui proprio la critica al capitalismo e alla marketizzazione coatta costante di ogni aspetto della vita umana. Sapete che sono un po' matto per queste cose, divento molto politico anche. Spero che il mio prendere così chiaramente posizione possa anche rappresentare una voce fuori dal coro sulla piattaforma. Siete voi alla fine, cari spettatori, i giudici finali. In un mondo che è sempre più in mano alle corporazioni, all'intelligenza artificiale e a una valanga di bot nella rete. Prima di concludere volevo chiedervi scusa perché questo video è stato fatto con del footage preso un po' così cosà, ma la natura del gioco stesso, essendo molto narrativo, mette delle limitazioni importanti. In più ci aggiungo anche la fretta che ho avuto nel voler editare questo video, così da arrivare poco prima della pubblicazione della localizzazione italiana da parte di Language Pack Italia. Ciò detto, grazie ancora per aver cliccato sul teschio del tiranno anche oggi, un ringraziamento speciale ai ragazzi di Language Pack Italia con i quali sto collaborando, speriamo di potervi portare nuovi titoli tradotti a breve. Ciò detto, direi tiranno matto out, perché questo è quanto. Alla prossima, avventurieri ed avventuriere.